volta, in un paese sperduto e inesistente nella cartina geografica globale, una dolce e meravigliosa bambina. Che man mano che ella avanzava nella sua crescita, un metro ed una vigor sol di femmina, liberava i suoi dolci comportamenti presso tutti quelli che incontrava lungo il cammino della sua strada. Le sue doti erano innumerevoli. Qualsiasi cosa che passava tra le tue mani diveniva magicamente arte. Qualsiasi persona a contatto con lei diveniva magicamente un essere angelico. Qualsiasi forma vivente della faccia della terra in sua presenza diveniva raro e straordinario. Qualsiasi forma di cibo diveniva arte e culinaria. Qualsiasi suo schizzetto diveniva capolavoro. Qualsiasi sua scritta diveniva opera letteraria. Qualsiasi nota musicale che emanava dalla sua incantevole bocca diveniva la hit del momento. Insomma, tutto, grazie a lei, si trasformava in qualcosa di positivo. Staremo ore a raccontare questa magnifica favola, ma non ci sta tempo. Dobbiamo passare anche alla serietà. Quella non è una luce. Brilla lontana, ma sa che il suo re l'aspetta. Vorrei donarti le ali di un angelo, perché non devi guardare il mondo dalla finestra, ma buttarti senza paura di cadere. Sto traducendo. So che splendi per me, io vivo per te. Ti amo ogni giorno un po' di più, la mia metà. Vorrei donarti la forza di un albero, perché devi cercare la tua stabilità contro il vento che spira forte contro te. Perché non ho mai ballato. Io ti adoro, Evangeli. Io posso triturare, tu puoi ballare. Vorrei donarti la tenacia dell'acqua, perché tu possa scoprire la fragilità della roccia ed entrare nel suo cuore come l'acqua entra dentro la roccia. Vorrei donarti la luminosità di una stella, perché il mondo si accorga di quello che vali e tu possa splendere sempre per illuminare la via a chi si perde. È fantastico! Non è così? Oh, oui. Guarda che luce che hai. Vorrei donarti la voce di un cantante, perché devi dar voce a chi non ce l'ha, a chi non conta, a chi arranca, a chi spera un giorno qualcuno possa ascoltare le sue parole non dette. Vorrei donarti semplicemente la possibilità di trovare tutto questo tesoro nascosto dentro di te. Da che posto vieni? Forse sono stati tanti posti, tutti da stranieri. Tanti auguri a te, che sei una di quelle persone che si incontrano quando la vita decide di farti un regalo. Si sapeva fare, chi ti ha dato tutto. Tanti auguri a te, che sei quel silenzio che parla al cuore. Quando il cielo non bastava. Tanti auguri a te che dici sempre quello che pensi. Solo da incontrare, ma tanti auguri a te che non dai per ricevere. Quando si allungava l'ombra. Tanti auguri a te che ti metti in gioco ogni volta e che riesci sempre ad essere te stessa. Solo più lontana, ma tu ci sei. Tanti auguri a te che dai sempre un motivo per sorridere. Più ti guardo e più mi meraviglio e più ti lascio fare. E ti guardo e anche se mi sbaglio almeno. Tanti auguri a te che usi poche parole nei momenti difficili, ma forti come le radici di un albero secolare. Tu lo vedi prima. Tanti auguri a te, che senza essere consapevole delle lezioni di vita, con le azioni e i fatti, non solo a parole. Quando il tempo non passava, non passava. Tanti auguri a te, che non hai pregiudizi. Solo da incontrare, ma tu ci
Tanti auguri a te che riesci a ripartire ad ogni istante, perché sai che è un dovere farlo. Tanti auguri a te che hai paura, ma l'affronti con saggezza e con la corretta visione della realtà. Ci sei sempre stata. Tanti auguri a te che soffri, a volte più degli altri, ma mai troppo a lungo, ed ogni volta la biblioteca delle esperienze si arricchisce e diventa sempre più completa. Tanti auguri a te che sei coerente e rimani coerente anche se il prezzo da pagare è molto alto. Che sia stato regalato. Tanti auguri a te che sai usare il cuore. Così. Tanti auguri a te che entri dentro ed arrivi dritta al cuore senza prendere scorciatoie. Tanti auguri a te che capisci senza domandare, rispondi senza chiedere. Tanti auguri a te che sei capace di leggere dentro, capace di decifrare i pensieri altrui. Tanti auguri a te che sei una persona straordinaria, la quale si incontra una sola volta nella vita, è scemo chi ti lascia sfuggire. Tanti auguri, piccola meraviglia del nostro pianeta.